Lutto nel mondo della diplomazia mondiale. È morto negli Stati Uniti, dove viveva da tempo l'ambasciatore ed ex diplomatico dell'ONU Gian Domenico Picco, friulano di origine, essendo nato a Flaibano l'8 ottobre del 1948 ed essendosi anche formato ad Udine. Picco soffriva da tempo a causa di una malattia. Per 20 anni aveva occupato un ruolo di primo piano alle Nazioni Unite dal 73 al 92, partecipando ad importanti missioni di pace nei Balcani, in Afghanistan durante l'occupazione sovietica e in altrettanti contesti di crisi internazionali, compreso quello medio orientale, scenario quest'ultimo di cui era grande esperto. Tra il 1989 e il 1992 negoziò il rilascio di 11 ostaggi occidentali rapiti in Libano da milizie che sarebbero poi confluite in Hezbollah. Con Gian Domenico Picco ci lascia un autentico gigante della diplomazia mondiale e una figura che ha dato grande lustro alla nostra regione. Credo che il Friuli Venezia Giulia saprà trovare il modo di illustrarne e onorarne la memoria in maniera adeguata. Sono le prime parole del governatore Massimiliano Federiga appena appresa la notizia della scomparsa dell'ambasciatore.